Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. La grazia del nostro Signore Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e la comunione dello Spirito Santo sia con tutti voi. E con il tuo spirito. Cari fratelli e sorelle, se dobbiamo sperimentare la bontà della società, dobbiamo prima condividere la bontà. Se l'unità, l'amore e la pace devono regnare, c'è bisogno di giustizia sociale. Per il tema di oggi, difendendo la giustizia sociale, San Francesco Saverio ha reso testimonianza a Gesù. Dobbiamo tenere davanti ai nostri occhi la vita di San Francesco Saverio e prendere ispirazione per lavorare per la giustizia sociale. È dovere di ciascuno di noi per lavorare per la giustizia sociale. Dobbiamo assumerci la responsabilità di questo nostro dovere e tenere da parte il nostro atteggiamento negativo e lavorare per una società giusta. Quindi, mentre partecipiamo in questa celebrazione eucaristica, preghiamo per la grazia di Gesù affinché possiamo diventare strumenti per lavorare una società giusta. Fratelli e sorelle, per i momenti che abbiamo chiuso gli occhi avanti tante ingiustizie nella società, riconosciamo i nostri peccati e chiediamo al Signore il perdono. Diciamo insieme: confesso a Dio Onnipotente e a voi, fratelli, che ho molto peccato in pensieri, parole, opere e omissioni, per mia colpa, mia grandissima colpa. E supplico la Beata Sempre Vergine Maria, gli angeli e i santi, e a voi, fratelli, di pregare per me il Signore Dio nostro. Dio nostro, il Signore che intercedi per noi e abbia misericordia di noi e perdoni i nostri peccati. Diciamo insieme la gloria. Gloria a Dio nell'alto dei cieli e pace in terra agli uomini di buona volontà. Noi ti lodiamo, ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorifichiamo, ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa. Signore Dio, Re del cielo, Dio Padre Onnipotente, Signore Figlio Unigenito Gesù Cristo, Signore Dio, Agnello di Dio, Figlio del Padre, tu che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Tu che togli i peccati del mondo, accogli la nostra supplica. Tu che siedi alla destra del Padre, abbi pietà di noi, perché tu solo il Santo, tu solo il Signore, tu solo l'Altissimo, Gesù Cristo, con lo Spirito Santo, nella gloria di Dio Padre. Amen. Preghiamo. O Dio, che con la predicazione apostolica di San Francesco Saverio hai chiamato molti popoli dell'Oriente alla luce del Vangelo, fa che ogni comunità cristiana arda dello stesso fervore missionario, perché su tutta la terra la Santa Chiesa sia lieti di nuovi figli. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Dal libro del profeta Isaia. Udite la parola del Signore, voi capi di Sodoma. Ascoltate la dottrina del nostro Dio, popolo di Gomorra. Lavatevi, purificatevi.
Togliete dalla mia vista il male delle vostre azioni. Cessate di fare il male. Imparate a fare il bene. Ricercate la giustizia. Soccorrete l'oppresso. Rendete giustizia all'orfano. Difendete la causa della vedova. Su, venite e discutiamo, dice il Signore. Anche se i vostri peccati fossero come scarlatto, diventeranno bianchi come neve. Se fossero rossi come porpora, diventeranno come lana. Se sarete docili e ascolterete, mangerete i frutti della terra. Ma se vi ostinate e vi ribellate, sarete divorati dalla spada. Parola di Dio. Salmo responsoriale. Mostraci, Signore, la via della salvezza. Mostraci, Signore, la via della salvezza. Non ti rimproverò i tuoi sacrifici, dice il Signore. I tuoi olocausti mi stanno sempre dinanzi. Non prenderò giovenchi della tua casa, né capri dai tuoi recinti. Mostraci, Signore, la via della salvezza, perché vai ripetendo i miei decreti e hai sempre in bocca la mia alleanza. Tu che detesti la disciplina e le mie parole te le getti alle spalle. Mostraci, Signore, la via della salvezza. Hai fatto questo e dovrei tacere. Forse credevi che io fossi come te. Ti rimproverò, ti pongo innanzi i tuoi peccati. Mostraci, Signore, la via della salvezza. Chi offre il sacrificio di lode, questo mi onora. A chi cammina per la retta via, mostrerò la salvezza di Dio. Mostraci, Signore, la via della salvezza. Acclamazioni. Alleluia, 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 alleluia. Rallegratevi e esultate, perché grande è la vostra ricompensa nei cieli. Alleluia, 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 alleluia. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Matteo. In quel tempo, vedendo le folle, Gesù salì sulla montagna e messosi a sedere. Lì si avvicinarono i suoi discepoli. Prendendo allora la parola, li ammaestrava dicendo: Beati i poveri in spirito, perché di essi è il regno dei cieli. Beati gli afflitti, perché saranno consolati. Beati i miti, perché erediteranno la terra. Beati quelli che hanno fame e sete della giustizia, perché saranno saziati. Beati i misericordiosi, perché troveranno misericordia. Beati i puri di cuore, perché vedranno Dio. Beati gli operatori di pace, perché saranno chiamati figli di Dio. Beati i perseguitati per causa della giustizia, perché di essi è il regno dei cieli. Beati voi quando vi insulteranno, vi perseguiteranno e mettendo diranno ogni sorta di male contro di voi per la causa mia. Rallegratevi ed esultate, perché grande è la vostra ricompensa nei cieli.
la parola del Signore. Cari amici, oggi possiamo riflettere sul tema di giustizia sociale. E vediamo che questo è un tema che è parlata in tanti vari ambiti. È molto facile di parlare di questo, però quando andiamo a lavorare è un tema che è un po' complicata, perché ci sono tanti aspetti dove dobbiamo essere attenti. E come il tema della novena di oggi è lavorando per la giustizia sociale, San Francesco Xaviero è diventato un testimone di Gesù. E così vediamo con il passaggio di tempo la società cambia. Tutti desiderano che la società progredisca. E vediamo se la bontà deve iniziare alla società, ogni cittadino deve vivere una vita degna. Se vogliamo fare qualcosa dobbiamo cominciare con piccole cose, piccole passi, e questo dopo può essere grande. E vediamo, a volte l'uomo è egoista e pensa solo a se stesso, e così lui non preoccupa di benessere della società. Per lui il bene comune non conta. E questo atteggiamento egoista della società non è quello di oggi o ieri, ma è qualcosa di anni passati. Man mano che l'uomo cresce in intelletto, lui anche cresce il suo desiderio di potere. E così vediamo, quando l'uomo ha il potere, dopo lui comincia di lavorare, lui comincia di controllare gli altri. Ma questo è un lato, un tipo di persone, ma in un altro lato possiamo vedere ci sono anche altre persone che lavorano per il bene comune e loro lavorano per il miglioramento della società. E questo lavoro, sappiamo, non è facile, è un po' pericoloso anche in alcuni momenti. E così oggi, in modo particolare, ricordiamo queste persone che fanno le cose per gli altri. Quando vediamo il Vangelo di oggi, possiamo già vedere che Gesù ha vissuto ognuno di questi beatitudini. Lui era misericordioso, puro di cuore e anche era un pacificatore. E così vediamo che quando lui parlava, lui predicava, lui sempre parlava delle sue esperienze. E così vediamo che quando lui predicava, sempre c'era un folla di persone. Anche un'altra qualità che vediamo è tutti gli altri trovano spazio nella sua vita. E così c'erano anche tante persone che dicono che, vedi, lui guarda e lui mangia nel casa del peccatore. E vediamo che Gesù conosceva ciascuno delle beatitudini dell'interno. Lui sempre frequentava la sinagoga ogni sabato, lui sapeva tutti i salmi, lui sapeva altre letture, e così lui sapeva che la via di prendere la presenza di Dio e la benedizione è queste beatitudini. E così anche vediamo che ciò che il mondo vede come tragico o vuoto, Gesù vede come benedetto. Per esempio, umiltà, il lutto, la dolcezza, la pace e altre virtù. E Gesù stesso ha vissuto di queste qualità e possiamo anche notare le sue parole e azioni durante la sua vita sulla terra. E così queste parole di Gesù sono un'ispirazione, una motivazione per noi per seguire lo spirito delle beatitudini nelle nostre vite. E anche se portiamo avanti
la situazione attuale nel nostro paese. Anche possiamo vedere la situazione accanto a noi, nel nostro stato. E sappiamo che alcune cose accadono intorno a noi. E molte volte non sappiamo questo perché siamo preoccupati di tante cose. Abbiamo tante altre cose da pensare. E così vediamo che noi non daremo tanta attenzione per queste cose. Specialmente vediamo che ci sono alcune persone che predicano solo di lavorare per la giustizia e il progresso della società. Ma una volta, quando hanno il potere, dimenticano le loro promesse. In un altro lato, anche ci sono le persone che lavorano per la società, ma il loro desiderio non è il bene comune. Vogliono fare altre cose, vogliono guadagnare i soldi, vogliono essere famosi, eccetera, eccetera. E così vediamo che Gesù dice: beati coloro che hanno fame e sete di giustizia, perché anche lui sapeva che questa cosa non è facile. Nella sua vita lui ha visto come i farisei sono stati molto duri su lui, perché per lui che cosa contava è la praticalità della vita. E così anche vediamo nel nostro mondo. Se c'è una persona che lavora per il bene comune, se una persona lavora per la giustizia sociale, la sua vita è molto difficile. Scorso mese abbiamo già visto il caso di Padre Stan, che lui è stato nel prigione perché lui lavorava per i poveri. E così, per questa ragione, dobbiamo sempre essere uniti a Cristo, perché solo quando siamo uniti nella preghiera troviamo il coraggio e anche la grazia di Dio per portare avanti la sua regno. E così, durante questa messa, preghiamo specialmente per questa grazia, che anche noi possiamo vedere le cose accanto a noi e così anche lavoriamo per la giustizia sociale, non in modo grande, ma con i nostri piccoli passi. Amen. Carissimi fratelli e sorelle, adesso poniamo le nostre preghiere avanti al Signore, specialmente pregando per tutti coloro che lavorano per la giustizia sociale, che possono trovare la grazia del Signore, così possono lavorare per bene, per promuovere la giustizia sociale e pace. Per il nostro Santo Padre, il nostro Vescovo, sacerdoti e religiosi, che nel denunciare i mali della società guidano la Chiesa. Per questa grazia preghiamo il Signore. Ascoltaci, o Signore. Per i nostri funzionari governativi, affinché possano lottare contro la corruzione e lavorare per consentire che le cose che sono necessarie per il benessere di coloro che hanno bisogno e affinché possano farlo essendo giusti. Per questa grazia preghiamo il Signore. Ascoltaci, o Signore. Per tutte le organizzazioni che lavorano per il miglioramento della società, affinché possano servire con motivazione e vera dedizione. Per questa grazia preghiamo il Signore. Ascoltaci, o Signore. Per noi cittadini del nostro Paese, affinché possiamo essere vigili sugli eventi in atto e denunciare il male e lavorare per diffondere il bene. Per questa grazia preghiamo il Signore. Ascoltaci, o Signore. Diciamo insieme: Dio onnipotente e misericordioso, che mostri ovunque il tuo amore a tutto il creato, ascolta con la grazia le preghiere che facciamo per tutti coloro che sono
stati colpiti dal coronavirus in varie parti del mondo. Preghiamo chiedendo un rapido controllo dell'epidemia, una guarigione delle persone colpite, delle vittime e delle loro famiglie. Preghiamo per i medici che fanno ricerca affinché venga trovato rapidamente un vaccino efficace per combattere la malattia. Preghiamo per il governo e le autorità sanitarie affinché adottino misure adeguate per il bene delle persone. Facciamo questa preghiera per Cristo nostro Signore. Amen. Guarda questa offerta, guarda noi Signore, tutto noi ti offriamo per unirci a te. Nella tua messa, la nostra messa, nella tua vita, la nostra vita, nella tua messa, la nostra messa, nella tua vita, la nostra vita. Che possiamo offrirti, nostro Creatore, ecco il nostro niente, prendilo Signore. Nella tua messa, la nostra messa, nella tua vita, la nostra vita, nella tua messa, la nostra messa, nella tua vita, la nostra vita. Pregate, fratelli e sorelle, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Il Signore riceva dalle tue mani questo sacrificio, a lode e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua santa Chiesa. Accogli i doni che ti offriamo, o Signore, nel ricordo di San Francesco Saverio, che peregrino alle lontane terre dall'Oriente, sospinto dal desiderio di salvare l'umanità, e fa che anche noi diamo valida testimonianza di fede per venire incontro a te con una moltitudine di fratelli. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. In alto i nostri cori. Sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie a Dio Onnipotente. Che cosa buona e giusta. Che veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre e in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno, per Cristo nostro Signore. Tu hai stabilito la tua Chiesa sul fondamento degli Apostoli, perché fosse attraverso i secoli segno visibile della tua santità, che il nome tuo trasmettesse agli uomini le verità che sono via al cielo. Per questo mistero di salvezza, tutti uniti a tutti gli angeli, proclamiamo nel canto la tua gloria. Santo, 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 il Signore Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna nell'alto dei cieli, benedetto colui che viene nel nome del Signore. Osanna nell'alto dei cieli. Padre, veramente santo, fonte di ogni santità, santifica questi doni con l'effusione del tuo Spirito,
perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo nostro Signore. Egli, offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice e rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di noi. Il mistero della fede. Annunciamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e resurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie per averci ammessi alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e il sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa, diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Filippo Neri e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza. Ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, San Giuseppe e con gli Apostoli e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, possiamo dire: Padre nostro, Che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Tuo è il regno, tua la potenza e la gloria nei secoli. Signore Gesù Cristo, tu che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore Cristo risorto sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Scambiamoci un segno di pace. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi.
Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Beati gli invitati alla cena del Signore. Ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola e io sarò salvata. Preghiamo. L'Eucaristia che abbiamo celebrato, Signore, ci comunichi la carità apostolica di San Francesco Saverio, perché ognuno di noi viva in modo autentico la sua vocazione cristiana e ottenga il premio promesso ai buoni operai del Vangelo. Per Cristo nostro Signore. Amen. Adesso preghiamo la preghiera a San Francesco Saverio. O devoto servitore di Dio, San Francesco Saverio, il tuo cuore ardeva d'amore per Gesù. Spinto da questo amore, sei andato di paese in paese e ti sei speso fino alla morte per proclamare il nome di Gesù e la buona novella della salvezza. Ecco perché il Padre ti ha riempito di gloria in cielo e ha preservato il tuo corpo dalla corruzione qui sulla terra. Pieni di gioia per questi doni unici, ci uniamo a voi nel lodare il Padre. E ora chiediamo la tua intercessione per noi stessi. In questo momento ognuno fa la sua petizione in privato, in silenzio. Vi chiediamo di ottenere per noi l'adempimento di questi desideri, se piacciono al Padre. E per tutto insieme a voi lodiamo il Padre per mezzo di Gesù nello Spirito. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Vi benedica Dio Padre Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. La messa è finita, andate in pace.
Rendiamo grazie a Dio. Si sciogherà, ora currà, Radhi samchamoga, lasciolio, besanga saiba, besargoicha. Milagri, ami som es magda.